E' un'altra cosa Ciao, voglio parlare Milen Allora credo che ti chiamerò faccia da cazzo Tu Ma perché la parla è dritta Ti sei sviluppato tardi E all'imente ti strappavano quei due peli che avevi sul cazzo con le scotch d'opin Tu te sei martirizzata par tes potes perchè tes poils più bisogni avevi du mal a sortire Un pettine, io vedo la cosa sembra di un mio papo Ah Fini Morelle? Non Che bella persona che sei Grazie Senti Com'è che si chiama la tua amica? Edoardo Ciao Edoardo Mi chiama Edoardo Ioanora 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 come? Ioanora come? Ioanora